www.feyyaz.tv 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 13, 13, vai! Buono, buono, buono! Avanti a te, va! Oh, oh, oh! Stava dietro i tuoi metri! Sì, sì, va! Dai, guardate! Sì, va! Sì, va! Vai, vai, vattene! Sì, va! Così! Così! No, no, no! No, no, no! Solo, solo! È l'uomo! È l'uomo, Luca! È l'uomo, è l'uomo, è l'uomo! Attenti! No, no, no! C'è l'uomo! Dai, dai, dai! È l'uomo, è l'uomo! Grazie! Alla cuore in via! Alla cuore in via! Oh! Vai, vai, vai! Passi dietro! Cambio, è l'uomo! Solo, solo! Bravo, ma! È l'uomo! È l'uomo! È l'uomo! Ok, così, così! Live bomb! Fabio, che sta a falla? Sì, grazie! Fabio, parti troppo tempo a parlare con lui, Fabio! Sì, grazie! Oh, no, eh, oh! Luca! È l'uomo! È l'uomo! Dai, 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 dai! Bravo, Luca! Oh, oh! Fabio! Bravo, Fabio! Che c'è l'uomo? Che c'è l'uomo? Va bene, va bene, Luca, va bene! Sempre del stesso campionato? Sì! Sì! Non ci parte! Non ci parte! Sì! Ancora! Stai su quello! Non lo far girare! Non lo far girare! Secondo! Sì! Numero! Un attimo! Un attimo! Oh! Dai, dai, dai! Oh! Eccolo! Stiamo un po' a passare! Vai, vai, vai! Vai, vai, vai! Vai, vai, vai! Power! Andiamo! Mandiamo! Solo! Uomo! Uomo! Braaaaloo! Dall'aggiangelo! Scusate! Andiamo a giocare insieme però, famole un passaggio, giugiamo insieme eh, su, giugno. E' ultimo. Ehi! Vai, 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 vai! Lo vieni è solo! Noooo! Quattro! Yeah! Dai! Gavri dietro eh! Giacomo chiamalo! Ma si! Ma si! In due! Saltalo secco! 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 Arlo! Uno per uno! Fabio alza, li Fabio! Quello che batte poi! Guarda Cam, guarda Cam, guarda Cam! Guarda Cam! Torna Cam, apri! Torna! Allarga, allarga! Dai una mano giù, dai una mano! Nooo! Dai! dai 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 Dai, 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 Junior! Dai, Junior! Dai Marco! Sì! Vamo! Dai! Vai dietro! Sì! Dai! Dai! Dai ancora, casso! Ci fa l'unico! Come è stato? Come è stato? Come è stato? Ehi! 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 Grande, grande! Ehi! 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 Luca! Luca! Ehi!